bentornati a C'è Tempo Per. Abbiamo in compagnia qui in studio Corinne Clerie e Fabio Fulco. E naturalmente adesso dobbiamo andare dal grande, immenso, meraviglioso Bobby Solo. Bobby! Con cui abbiamo aperto la puntata, è sempre un piacere vederti qui. È arrivato Ryan, amore! Evviva! Ryan, vuoi dare un saluto? Che carino! Anna, che... Beppe, un saluto! Ciao Ryan, ma che bello che sei! Produzione. Che bello che sei Ryan! È l'ultimo della produzione. Hanno detto che sei molto bello, perché lui non c'ha l'auricolare. E certo, certo. Ma quanti anni ha Bobby, Ryan? Ha 7 anni e mezzo, va a scuola nella terza, a novembre facciamo 8 anni. Ma è felice di essere tornato? È uno scorpione. È felice di essere tornato a scuola come tanti bambini, compresa la mia, preferiva stare a casa. No, lui diciamo che gli mancava un po' gli amici. Allora Ryan, fai vedere, questo è il vinile di blues. Eh sì, il tuo grande ultimo successo. Non so se sarà un successo, però è l'ultimo. Ok. È un prodotto cosiddetto di nicchia. Ma senti una cosa, Bobby, noi abbiamo qui in studio la Corinne Clerie, che mi stava dicendo una cosa durante la pubblicità. Dicela un po'. Che io... È il primo cantante italiano che ho conosciuto dalla Francia, e c'è una lacrima sul viso a Sanremo. Ero davanti alla televisione a casa e mi ricordo te. E vogliamo dedicargliela? Sono cresciuta con quella. Vogliamo dedicargliela, Bobby? Sono... Da una lacrima sul viso ho capito molte cose. Ma intendevo, la vogliamo dedicare con la chitarra, una lacrima sul viso, Bobby, alla nostra Corinne? Un mito. Versione originale. Certo. Mito. Cara Corinne, un bacione. Un bacione a te. Ricordi che ne ha venduto 1 milione di copie in Francia, anche Lucky Blondeau. Se la suoni la ricordo, perché adesso per me c'era solo lacrima sul viso, ma veramente sono cresciuta con quella canzone. No, era la lacrima sul viso. La versione francese. Francese. Come si dice in francese? Il grande Lucky. Faccela in francese allora. Sur ton visage, une larme. Ah, une larme sur ton visage. Però non so le parole in francese. No, ma a me piace in italiano. Sur ton visage. Ma noi siamo in Italia, amiamo la musica italiana. Allora, vai, Bobby. Provo. Una lacrima. Da una lacrima sul viso ho capito molte cose. Dopo tanti e tanti mesi ora so cosa sono per te, uno sguardo ed un sorriso, ma svelato il tuo segreto, che sei stata innamorata di me ed ancora lo sei. Non ho mai capito, non sapevo che tu mi amavi, ma come me non trovavi mai il coraggio di dirlo, ma poi quella lacrima sul viso è un miracolo d'amore che si avvera in questo istante per me, che non amo che te. Evviva Bobby Solo! Corinne Clerie e Fabio Fulco, grazie, che hanno ballato su questa canzone che è la storia della musica italiana. Intanto... insomma, tuo figlio ha potuto ascoltare questo tuo grande successo, ma lui ascolta la tua musica?
Devo dire no. No, no. Piccolino. No, lui ascolta il Magic Dragon, ascolta Justin Bieber, tutti sono tutti i ragazzi Bieber. Giovani. Certo. Ma tu sei giovane, tu sei un grande. Però. Un eterno giovane. Un eterno giovane. Nello spirito, sì. Nello spirito. Nello spirito, Peppe, nello spirito. Però lo spirito c'è. Cioè, sono abbastanza innamorato della musica, della vita. E devo dire che anche la presenza di mia moglie Tracy e del mio piccoletto e di tutti i miei 8 nipoti e dei miei. Tutti i miei 5 figli mi danno molta compagnia, non mi sento solo. Oltre sei solo, vuole sei bene. Solo di nome ma non di fatto. Viva la famiglia, sì. Viva Bobby Solo. No. Prima di ascoltare un tuo grande successo volevamo salutare il nostro Fabio Fulco, grazie di essere stato con noi e gran bocca al lupo con la tua nuova carriera anche da regista, però rimane sempre un attore, ricordiamolo. Sì, sì. Grazie a Fabio Fulco. Grazie Fabio, andiamo ad ascoltare appunto questo bellissimo Non c'è più niente da fare di Bobby Solo. Non c'è più niente da fare. Da fare. È stato bello sognare. La vita ci ha regalato qualcosa da ricordare, qualcosa che il tempo non cambierà mai. E domani forse troverai quello che vuoi, e domani forse ciò che voglio troverò, ma so già che tra noi niente mai cambierà, basta sol che ti ricordi che anche se non c'è più niente da fare. È stato bello sognare. La vita ci ha regalato qualcosa da ricordare.